Sesta corsa, il premio Summer Trade, confronto per ottimi soggetti anziani, categoria D e C in pista. Sono in 7 dietro le ali dell'autostart, 1 Corsaro Sun, Enrico Bellei, 2 Baltimora Spav, Vincenzo Gallo, 3 del Monica Ferma, Antonio Di Nardo, 4 Barcella Burlon, Mattia Orlando, 5 Capitan Cash LP, Roberto Vecchione, 6 Daniela Coll, Carmine Piscoglio, in seconda fila 7 Diabolic DVS, Gennaro Riccio. Autostart che inizia ad accelerare, si prepara al lancio, si è ritratto Capitan Cash LP. Sbaglia Baltimora Spav, va il comando di pacca del Monica Ferm nei confronti di Corsaro Sun, poi in corda Capitan Cash LP che però galoppa, così rimane in terza posizione Barcella Burlon, numero 5 Capitan Cash LP DVS, squalificato, 200 metri passati in 15,7 da Baltimora Spav, che va praticamente da treno, perché in questa categoria 15,7 per il lancio vuol dire andare di passo. Muove Diabolic DVS dalla quinta posizione, risale trascinandosi Baltimora Spav, 400 in 31,7 sul piede dell'1,19 abbondante. Il Monica Ferma al comando, seconda posizione per Corsaro Sun, di fuori Diabolic DVS, in corda Barcella Burlon, in pariglia Baltimora Spav, alla retroguardia rimane Daniela Coll, 600 in 48 sul piede dell'1,20. Passaggio davanti alle tribune con sempre in vantaggio del Monica Ferma, di fuori Diabolic DVS, in corda Corsaro Sun, pariglia per Baltimora Spav, poi sempre Barcella Burlon e Daniela Coll. 1,2 per gli 800 di gara, si accelera ora con la pressione di Diabolic DVS su del Monica Ferma che inizia ad accelerare. Corda rimane sempre bene Corsaro Sun con accanto Baltimora Spav. 1,16,3 il chilometro iniziale per la figlia di Nadal Sheba, che a 500 dalla conclusione prosegue in netta evidenza, si trascina sempre Corsaro Sun. All'esterno prova la progressione Daniela Coll in terza ruota, 14 la retta opposta alle tribune, 1,32 3/4 di miglio in vantaggio del Monica Ferm, stappata per accelerare, si porta in scia Corsaro Sun a largo di tutti Daniela Coll che viene a fare l'arrivo, la retta per del Monica Ferm che è seguita da Corsaro Sun che si infila in open stretch, del Monica in vantaggio, Corsaro che ci prova, a largo Daniela, del Monica Ferm in vantaggio nei confronti di Corsaro Sun, del Monica Ferm che la porta a casa, mentre per il secondo Corsaro Sun e Daniela Coll sono in stretta foto. 29,1 ad arrivare dopo un 28,2, 1,14,3 il ragguaglio cronometrico per il cost to cost di del Monica Ferm. Antonio Di Nardo per Gennaro Casillo, i colori della scuderia Gag Horse. Vittoria facile per del Monica Ferm che prende la testa e poi controlla i parziali a piacimento, vince con 3/4 di lunghezza nei confronti di Corsaro Sun e Daniela Coll, finiti strettissimi, vicinissimi per il secondo e il terzo posto. Bisogna andare dal giudice d'arrivo con Daniela Coll all'esterno che copre completamente Corsaro Sun e potrebbe anche averlo battuto, forse 3-6-1, ma bisogna andare dal giudice.